Alcuni proverbi italiani Con i matti non ci son patti Cane non mangia cane Chi dice donna, dice danno Amicizia stretta dal vino Non dura dalla sera al mattino Bacco, tabacco e venere Mandano il danaro in cenere Chi non può rendere, fa male a prendere Denari fatti senza stento Se ne vanno come il vento Chi non può di borsa, paghi di pelle Consiglio frettoloso Non suol'essere fruttuoso Con un amico certo si parla a viso aperto Chi ha fortuna in amor Non giochi a carte Amico di buon tempo, mutasi col vento Casa senza pantaloni Va in rovena in due stagioni Chi per loro prende moglie Non avrà frutti, ma toglie Amor senza baruffa Fa la muffa Consiglio di due, non fu mai buono